Questo lo possiamo togliere. Ti fa male? È po'. Provo a ruotarla. È normale che dà così fastidio? Sì, un po' di moto. Non lo do più. Perché? Se ti dicono ancora qualcosa ti difendo io. Ma che difendi te? Sì, un po' di più. Sì, un po' di più. Sì. Sì, un po' di più. Sì. No, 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 no! Cazzo! Sì.